stop it. You got me riding in your jean pocket, laying your body on the shag carpet. Oh, you know I love it, so please don't stop it. It's like a love fall with a little bit of tender and emotion. Buonasera e benvenuti a un nuovo appuntamento con Telefriuli Estate. Oggi ci troviamo a Rivignano Teora, in particolare nella sala consiliare. Partiamo da qui ma poi usciremo per farvi vedere quella che è la nuova Agorà del Friuli. Il sindaco Mario Anzil è fresco di inaugurazione ancora con la fascia. Questa era davvero una bella occasione per il territorio, per naturalmente far vedere la nuova piazza, comunque il primo lotto, ma anche valorizzare il territorio e i prodotti del territorio. Beh certo, oggi è una giornata storica per la nostra comunità di Rivignano Teora. Abbiamo inaugurato quella che è la più grande riqualificazione urbanistica della storia del nostro comune. Oltre 20.000 metri quadrati che prima erano privati, abitazioni abbandonate da decenni, l'ex consorzio agrario da 30 anni in disuso, che sono offerti all'uso pubblico. L'abbiamo voluto chiamare Agorà, rifacendoci al modello greco, al modello classico, non solo piazza, non solo mercato, ma luogo di sport, di socialità, un luogo dove pensare. Questo progetto rientra proprio nel progetto Guarda che Stella e il Vecchioni Tour. Infatti questa sera il cantante sarà qui, anzi è già arrivato e partirà con il tour. Insomma un bel connubio, no? Anche con la musica. Beh certo, per festeggiare questo evento storico abbiamo voluto preparare una grande festa di comunità. La comunità è sociale, è solidale o non è? E quindi sa unirsi nei momenti difficili, ma sa anche stare insieme nei grandi momenti di festa come oggi. 12 ore di musica sono appena iniziate e finiranno a notte fonda, e in questa 12 ore c'è anche il concerto stasera alle 21, alle 9 di Roberto Vecchioni. L'ingresso a tutti gli spettacoli è libero e gratuito, e quindi un appello agli amici friulani che ci ascoltano a venire stasera alle 21 qui a Rivignano a vedere la nuova Agorà del Friuli e a ascoltare il concerto di Roberto Vecchioni. Come nasce l'idea della nuova Agorà? Comunque questo è il primo lotto, ma da quanto tempo stavate pensando a questo progetto? Beh, diciamo questa è un'idea su cui stiamo lavorando da anni, però la realizzazione è stata molto rapida perché si è presentata l'opportunità di acquistare queste abitazioni private dismesse, abbandonate e spesso crollate a un prezzo anche particolarmente vantaggioso. La Regione ci ha aiutato economicamente, ci ha dato i soldi per fare questa operazione e questo era il momento giusto, l'abbiamo colto al volo, e quindi in solo un anno di lavoro abbiamo realizzato un'opera che sarà storica per la nostra comunità, pensando a come può essere bello vivere in questo paese, non ora, non solo adesso, non solo domani, ma fra 10 anni, fra 20 anni. Questo è proprio un'operazione che abbiamo fatto immaginando il paese fra 30 o 50 anni. Il territorio come ha risposto sia all'inaugurazione oggi ma anche a questa nuova idea, nuovo progetto? Io devo dire, ogni giorno andavo a vedere l'avanzamento dei lavori e ogni sera trovavo qualche persona anziana o meno anziana in bicicletta o a piedi, e avevo occasione di scambiare delle battute. Devo dire, non sempre le idee vengono condivise da tutta la popolazione, ma devi avere il coraggio di portarle avanti lo stesso se ci credi fermamente. Ma in questo caso, devo dire la verità, trovavo tra i giovani, tra gli anziani, un generale consenso nei confronti di questa grandissima piazza, un po' perché gli abitanti di Rivignano hanno sempre avuto questo difetto di essere un po' megalomani, e un po' però perché guardandola, camminandoci dentro, ci si rende conto veramente di quali saranno le grandi opportunità per il futuro di questo paese. Spieghiamo perché siamo in sala consiliare, perché qui è allestita una sorta di mostra di tutti i prodotti artigianali e enogastronomici del territorio, proprio perché deve essere la festa del territorio e di chi ci vive, anche di chi ci lavora. Esatto, diciamo casualmente delle volte capitano fenomeni strani. Mentre cercavamo di capire come trovare i soldi per organizzare questa grande festa, ci hanno chiamato dalla Regione dicendo che una domanda di contributo che avevo io fatto personalmente nel 2009, appena diventato sindaco, adesso dopo 13 anni era stata finanziata se volevamo ancora parteciparla. Prevedeva, guarda caso, un grande concerto in una piazza per promuovere i prodotti del territorio. Abbiamo accolto al volo questo finanziamento inaspettato per una domanda fatta 13 anni fa, e promuoviamo qui in sala consiliare, dietro di noi nei banconi del Consiglio ci sono i produttori del fiume Stella con i loro prodotti, che abbiamo abbinato anche per quanto riguarda quelli enogastronomici ai ristoranti. Quindi da domani fino al 2 novembre
novembre, il giorno della grande fiera dei morti, nei ristoranti del comune di Rivignano Teor si potranno degustare delle ricette preparate con i prodotti dei produttori del fiume Stella, che poi credo andrete a vedere. Sì, poi andremo sicuramente a presentarveli, però Sindaco, noi ci vediamo dopo, usciremo, andremo verso la piazza. Io raggiungo Claudia Marcon, che è la progettista della piazza, quindi la raggiungo in diretta perché abbiamo preparato anche delle slide per far capire proprio come è stata progettata la piazza. Buongiorno. Buongiorno a lei. Sì, la piazza, diciamo, il progetto della piazza è partito 2 anni fa, nel 2020, per cui tutto sommato è stata un'opera pubblica che abbiamo realizzato nonostante tutte le difficoltà con velocità, anche data la complessità delle opere. L'opera, diciamo, si inserisce in un contesto urbano che ha circa, anzi forse più, 20.000 metri quadri di superficie. Il progetto è stato pensato per essere sviluppato in 3 lotti, quindi un primo lotto che è quello che abbiamo inaugurato oggi, che sono circa 15.000 metri quadri, un secondo lotto che vedrà il recupero dei 2 edifici dell'ex consorzio agrario e un terzo lotto che è il completamento invece, diciamo, della parte degli spazi pubblici. Quindi il cronoprogramma quando si concluderà l'intera opera? Ma diciamo il primo lotto lo vedete che è quasi concluso, abbiamo ancora 2-3 settimane di cantiere con la posa della ultima vegetazione del prato e quant'altro, cosa che non abbiamo potuto fare per il gran caldo che c'è stato in questo periodo, e quindi questo. Poi da qui a breve partirà anche, da quello che ho capito che mi diceva l'amministrazione, la progettazione dei 2 edifici con restauro e la parte poi di centrale all'interno. Quindi c'è soddisfazione anche per questo progetto? Molta soddisfazione, perché pensavamo sempre con l'amministrazione il lotto che abbiamo realizzato è grande tanto quanto l'ingresso di tutta Rivignano, per cui è come aver fatto un altro comune dentro il comune, e c'è la soddisfazione, e il consiglio che do a tutti è quello di saper godere di quello che c'è adesso, ma anche di attendere un po', perché la vegetazione deve fare chiaramente il suo corso, per cui sarà uno spazio che crescerà anche negli anni, insomma, anche grazie a questo. Quindi ci rivediamo tra poco, perché poi vogliamo vedere anche la piazza, comunque il primo lotto, e capire un attimino come è sviluppato, facendolo vedere anche ai nostri telespettatori. Ci vediamo tra poco, quindi, perché ora mi sposto e partiamo con la presentazione dei prodotti enogastronomici del territorio. Partiamo da Aris. Vedete che il nostro ospite è pronto, che è Carlo Loner dell'azienda agricola biologica. Ci avviciniamo un po' perché così facciamo vedere anche i suoi prodotti. Insomma, questa è un'occasione per valorizzare il vostro lavoro, la vostra azienda, anche in periodi non così facili, no? Anche perché voi la siccità, insomma, l'avete vista dura. Ma le assicuro che con l'alimentare tutto sommato non è stato particolarmente difficile, perché comunque ci sono state delle libertà che si sono potute utilizzare proprio per il fatto che la gente alla fine deve mangiare, no? Azienda, ecco. Noi facciamo consegna a domicilio, quindi anche nel periodo di chiusura noi siamo stati presenti, diciamo, su gran parte del Friuli. La nostra azienda produce principalmente mele, e adesso stiamo ampliando con degli ortaggi la gamma di prodotti da offrire come paniere, e continuiamo, insistiamo con con la consegna a domicilio, perché se, diciamo, i clienti non riescono a muoversi o non possono muoversi o comunque si sentono troppo lontani, noi andiamo a incontrarli. Quindi è stata una stagione positiva per voi? Tutto sommato sì, non senza difficoltà però. No, io penso che sia una costante per tutti questa, diciamo, quindi abbiamo lavorato, però ci sono state anche delle difficoltà che comunque abbiamo superato proprio per il fatto che siamo riusciti a lavorare, altri non sono riusciti proprio a lavorare, quindi è stato molto più complicato. Ecco. Senta, parliamo di questa festa, perché lei ha voluto partecipare perché fa parte di questo territorio e perché era un'occasione anche per fare comunità. Ma certo, diciamo, noi siamo un'azienda del territorio, lavoriamo per il territorio, abbiamo convertito l'azienda alla coltivazione bio 22 anni fa. Facciamo mele
come famiglia da 115 anni, quindi diciamo ce l'abbiamo nel DNA e stiamo puntando diciamo esclusivamente alla vendita diretta. Il mercato all'ingrosso pensiamo che lo possono fare anche altri tranquillamente. Io punto diciamo sulla territorialità e sul rapporto con la clientela. Questo è importantissimo di questi tempi, il rapporto con la clientela, insomma sappiamo come in quest'ultimo periodo anche internet mette un po' in difficoltà questo tipo di rapporto, no? Con il cliente, con il piccolo negoziante che magari ne risente di questi tempi. Voi siete ad Aris in particolare, in che zona? Aris in via Pocenia 4, abbiamo un punto vendita che è aperto dalla metà di agosto alla fine di giugno e diciamo dalla metà di settembre facciamo consegna a domicilio, appunto, come ho già detto, nelle province di Udine, Gorizia e Trieste. Bene, questa è l'azienda agricola Loner che è presente qui alla, guarda che stella, all'inaugurazione di oggi alla festa Rivignano Teor. Noi facciamo una piccola pausa per la pubblicità, poi rifaremo tutti gli altri stand, vi presenteremo gli altri prodotti anche artigianali del posto e poi usciremo e vi faremo vedere anche la nuova Agorà del Friuli. Ci vediamo tra poco. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual. In questo pomeriggio l'amministrazione comunale ha deciso anche di dare spazio ai produttori del posto, enogastronomia e non solo, anche produttori legati all'artigianato naturalmente, ma parliamo di un prodotto che qui va per la maggiore. Questa signora Arnalda Venier la vedete informissima grazie alla trota, giusto? Sì, certo, la trota mantiene giovani, mantiene sani, è un prodotto sanissimo e consiglio a tutti almeno di assaggiarlo una volta. Noi produciamo trote da 50 anni, siamo un'azienda storica, siamo collocati a Sivigliano di Rivignano, utilizziamo acque purissime, abbiamo la filiera completa, partiamo dall'uovo e portiamo la trota fino alla sua dimensione per una giusta lavorazione, quindi abbiamo sia l'allevamento che tutto il processo di trasformazione. Trasformiamo 13-14 mila quintali all'anno di trota che vendiamo in grande distribuzione e in alta ristorazione, e poi di una parte facciamo anche dei prodotti di alta nicchia come il prodotto tipo la trota affumicata a freddo, la trota affumicata a caldo, delle mousse, dei patè, delle specialità di trota, insomma tutto a base di trota. Ritorniamo anche all'attualità, perché parlavo anche con il suo collega di questo periodo di siccità che comunque loro magari dal punto di vista delle mele, dei loro prodotti non ne hanno risentito molto. Voi invece con la trota? Per noi è stato un anno molto molto difficile, è stato un anno che è stato difficile per tutto il nord Italia. La nostra salvezza sono queste risorgive straordinarie con quest'acqua purissima che ci hanno permesso comunque di continuare a produrre i quantitativi e i prodotti a marchio che noi facciamo per alcuni clienti e di continuare la nostra attività e di riuscire ad avere in conferimento quello che è possibile in questo periodo da altri produttori friulani e del nord Italia. Arnalda, complimenti per anche la presentazione a queste belle ragazze, insomma. Loro sono due deliziose creature che mi aiutano oggi, disponibili, sono sempre tutti molto disponibili e cerchiamo di fare assaggiare il prodotto in modo che venga apprezzato anche dagli altri. Complimenti, davvero. Grazie molto, grazie a voi. Questa era la trota, ma adesso presentiamo le associazioni del posto, Proloco di Rivignano assieme ad Enrico Guatto e poi c'è Elisa Zatti, sia Proloco ma anche Dream e Delaide, insomma un modo anche per valorizzare il vostro lavoro in questa giornata, anche perché lavorate ancora, anche oggi, Enrico? Sì, assolutamente, noi diciamo come in altri eventi, ad esempio la Fiera dei Santi, siamo partner diciamo, dell'organizzazione assieme all'amministrazione comunale, ma in questa giornata diciamo particolarmente siamo molto felici e insomma anche, ci dà anche lustro nelle nostre attività, avere tra l'altro un ospite importante questa sera in questo evento importante, insomma in questa giornata storica, sia
diciamo per i nostri eventi, ma soprattutto per la comunità. È una giornata importante, una giornata storica che sicuramente si ricorderà nel tempo, e insomma ci auguriamo insomma che questi lavori proseguano con la finalità appunto di ampliare sia alla comunità, alle comunità limitrofe e a chiunque insomma vorrà partecipare, vorrà venire qua a Rivignano, insomma. Perché la nuova Agorà del Friuli sarà uno spazio anche per le associazioni del territorio, quindi la Pro Loco già la sfrutterà in qualche modo, ci sta già pensando? Ci stiamo già sognando, diciamo così. Nei nostri prossimi eventi vediamo già insomma sicuramente guardiamo avanti, guardiamo lontano e diciamo guardiamo a degli eventi che potremo diciamo sicuramente organizzare in questa nuova Agorà, e sarà sicuramente qualcosa di nuovo e qualcosa di emozionante, perché è uno spazio veramente grande ma con delle potenzialità enormi, perché soprattutto avere una piazza coperta è qualcosa di molto importante, perché sai, organizzi un evento e ahimè viene maltempo, e diciamo avere una piazza coperta è molto importante. E come ti dicevo è un evento che ci dà molto lustro e siamo orgogliosi di essere qui oggi, insomma, come anche in tanti altri eventi che facciamo qua insomma, a Rivignano. A proposito di eventi di teatro, immagino che anche l'associazione di Elisa stia pensando a come proporre delle iniziative nella nuova Agorà. Certo, come diceva Enrico, questo è veramente un territorio funzionale, fruibile, per cui non resta che a tutte le associazioni di creare idee e eventi nuovi per valorizzare al massimo questo spazio che ha un potenziale veramente incredibile. Roberto Vecchioni, voi non l'avete ancora visto, è in arrivo, arriverà questa sera però alle 21, quindi c'è molta attesa per questa serata. Molta attesa, diciamo già da ieri mattina che abbiamo cominciato a preparare le sedie e tutto insomma, il materiale, questa mattina quindi insieme a Sima Service, insomma, quindi c'è una macchina che è partita già da un po' di giorni, una macchina organizzativa che insomma funziona come sempre insomma, in tutti gli eventi che facciamo qua a Rivignano, insomma. Non da meno la Fiera dei Santi, evento per cui si sta già cominciando a lavorare in fase di preparazione in contemporanea. Parliamo delle vostre associazioni di Ring Adelaide, che cosa avete in programma? Allora, a breve in teoria ci sarà la rassegna teatrale organizzata ormai da molti anni insieme all'amministrazione comunale, e ci tengo a precisare che il Ring Adelaide è teatro ma non solo, perché collabora anche ad esempio con la realtà parrocchiale, con i Giudeus, una manifestazione sacra ormai veramente con 40 anni di attività alle spalle, e poi teatro sia per i grandi che per i più piccoli, poi presepi viventi, diciamo che ci si allarga sempre più, e infatti in questa occasione il Ring Adelaide servirà il servizio antincendio durante appunto l'esibizione di Vecchioni. La Pro Loco invece che cosa ha in programma, oltre naturalmente a lavorare come sempre ogni giorno per il territorio? Sì, la Pro Loco diciamo ha appena concluso un evento importante, diciamo che è Guarda che Stella, anche questo Guarda che Stella è un unico contenitore, diciamo, perché è cominciato la seconda settimana di agosto, 5, 6 e 7 agosto, e appunto continua in questa giornata, e diciamo sempre con l'obiettivo di promuovere le attività locali, promuovere il territorio. Non da meno durante la Fiera dei Santi, il 1° novembre, organizziamo la Marcia Longa, che quest'anno raggiunge la 21ª edizione. È una marcia lunga che si sviluppa su vari percorsi e che entrano dentro il territorio diciamo, del fiume Stella, diciamo, ecco, bagnati dal fiume Stella. Quindi è un evento all'interno della Fiera dei Santi che insomma, è un evento molto conosciuto, che quest'anno appunto sarà dal 31 di ottobre al 2 di novembre. E quindi c'è in programma questo evento, Fiera dei Santi e Marcia Longa, e poi insomma gli eventi natalizi per concludere l'anno, insomma. Bravi ragazzi, ci vediamo dopo perché anche noi usciamo, vogliamo vedere questa Agorà, ma ci spostiamo perché vogliamo valorizzare anche l'artigianato locale con la signora, vediamo se lo so, Francesca che è del Sequoio, di dove? Di proprio Rivignano? Ecco, ci presenti la sua attività. Noi produciamo articoli di pelletteria, quindi anche calzature, taccuini, cinture, qualsiasi cosa insomma il cliente ci chieda in pelle e cuoio, facendo un lavoro esclusivamente manuale, nel senso che non utilizziamo macchinari per tagliare, i modelli li creiamo noi. L'unico macchinario che utilizziamo è una macchina da cucire, per il resto tutta la lavorazione viene fatta interamente a mano, con prodotti italiani, perché noi ci riforniamo in Toscana, quindi sono prodotti... Quindi
Manualità rivignana, diciamo, e però il prodotto rimane, i prodotti per la lavorazione rimangono italiani. Come nascono questi prodotti? Anche una borsa, la progetta lei, la disegna lei? Sì, allora nasce innanzitutto prima da un'idea, uno deve avere un'idea che deve mettere su carta, poi si prepara prima un modello in carta e da lì lo si trasporta sulla pelle e lo si assembla, insomma. Bisogna considerare tante cose, per esempio per costruire un portafoglio devi pensare al rovescio, quindi non sempre diventa facile creare una cosa perché devi pensarla all'incontrario, però parte tutto sempre da un'idea, tutto. Quanto ci impiega a realizzare per esempio un portafoglio di questi? Diciamo che in media ci va un'oretta, dipende, poi in questi qua per esempio che sono tinti vedere anche l'interno, così che il telespettore si vede. Tinti a mano, questi sono interamente in cuoio, quindi non c'è stoffa all'interno né niente. Questi qua sono tinti a mano, per realizzarli ci vuole sicuramente più tempo perché ci sono i vari tempi di asciugatura perché tingiamo anche noi a mano. Poi ci sono invece questi qua che sono sempre lavorati a mano e battuti a mano e questi richiedono anche 10, 12, 15 ore di lavorazione, quindi sì, sono prodotti veramente sudati, lavorati per intero. Ci vuole passione anche per mantenere questa manualità e portare avanti questa tradizione e di sti tempi non è semplice. No, non è per niente semplice perché poi siamo veramente in pochi a fare un lavoro così manuale, quindi il confronto la gente non riesce sempre a farlo con un prodotto alla pari, ma lo fa con prodotti magari di qualità inferiore, quindi bisogna riuscire a trasmettere al cliente proprio tutto il valore del prodotto. Questa è un'occasione per far vedere un po' il suo lavoro, la sua passione, vero? Certo, sì, perché poi a parte che Rivignano è fantastica, quindi offre sempre 1000 occasioni per potersi mettere in gioco e questa è una bellissima giornata che ci ha permesso di far vedere alla gente quello che insomma si può fare anche qua. Queste sono le ricchezze del territorio, anche lei fa parte delle eccellenze del territorio. Complimenti davvero e adesso andiamo, qui mangiavano fino a poco fa, adesso arriva la telecamera, non mangiano più. Alessandro Tabacchi, giusto? Di questa azienda di dove? Rivignano Teor. Questa è un'azienda che in fatalità è nata, ha mosso i primi passi proprio qua dove c'era un'antica trattoria nei primi anni 900, dove il bisnonno dell'attuale proprietario ha cominciato che produceva, quindi macellava per conto suo per il fabbisogno della trattoria, no? Poi i tempi sono passati, passato il papà e lo zio che sono andati avanti con la trattoria e quant'altro, fino ai giorni nostri anni 76, quando il signor Pressacco ha preso in mano le redini dell'azienda e piano piano insieme alla moglie Viviana ha ampliato un po' abbastanza gli stabilimenti, ad oggi ha 3 stabilimenti, quindi abbiamo la filiera completa, quindi tutti i nostri prodotti provengono da animali nati, cresciuti, macellati e stagionati in Friuli Venezia Giulia, quindi siamo capofiliera, quindi la ricerca del mantenimento della tradizione, della tracciabilità, di modo di portare sulle tavole friulane e non solo prodotti di qualità e soprattutto di attenzione nei confronti del consumatore finale. Macelliamo circa 500 mee alla settimana, abbiamo 2 spazi quindi che possiamo servire, possono venire a comprare direttamente, oltre chiaramente ai salumi abbiamo anche tutto quello che riguarda il mondo del fresco e quindi qui oggi noi abbiamo portato una selezione di salumi che sono un po' al di fuori dei soliti perché il nostro titolare ha un po' di... Comunque stanno andando per la maggiore perché adesso le riempite i vassoi ma prima non c'era niente, quindi vuol dire che funziona il prodotto. Allora qui abbiamo, partiamo da quello che è il nostro prodotto principe che è un prosciutto leggermente affumicato, quindi sempre cosce che nascono comunque da capi nati in Friuli, è un stagionato minimo 20 mesi ed ha una peculiarità perché è lievemente affumicato. L'affumicatura è un po' diversa dal solito, dalla maggior parte, che avviene esclusivamente fatto con faggio, legno di faggio.
Qui abbiamo 5 tipi di legno, ogni legno chiaramente ha un suo gusto e un suo sapore. Questo mix unito a 2 spezie, erbe, mi dà questa particolarità di affumicatura lieve, che però non è proprio, magari ti porta anche i palati che proprio non sono consoni a consumare quel tipo di salume. Senta, ma Rivignano Teor come risponde oggi qui all'inaugurazione dell'Agorà, ma soprattutto alla presenza anche dei suoi prodotti? Vede che sta funzionando questa giornata anche per promuovere appunto i prodotti del territorio? No, sta funzionando molto bene, anche a parte che nel territorio siamo conosciuti. Comunque abbiamo anche, grazie anche alle Proloco, comunque le associazioni che hanno acquistato da noi, quindi anche loro propongono i nostri prodotti, magari altri tipi rispetto a questo, e quindi diciamo che abbiamo incontrato anche la disponibilità da parte di chi, oltre che dall'amministrazione, anche di tutte le associazioni, di promuovere questi nostri prodotti, che ringraziamo, colgo l'occasione per ringraziare anche. E noi la ringraziamo, abbiamo sentito un buonissimo profumo, oltre che a presentare questi splendidi prodotti enogastronomici e non solo del territorio di Rivignano Teor. Mi dica veloce, perché devo andare pubblicare. Anche l'affettatore fa la sua parte. Perché salutare l'affettatore, venga qui. L'affettatore fa la sua parte, giustamente, perché la fetta deve essere ben tagliata. Per gustare il prosciutto deve essere tagliato in un certo modo, sottile, altrimenti se è grosso non si gusta. Se è troppo sottile non si ha niente in bocca, quindi bisogna tagliarlo a misura giusta. Lei la taglia a misura giusta? Ma penso di sì, l'ho finito, quindi devo dire che l'ho tagliata a misura giusta. Complimenti davvero, grazie davvero. Noi facciamo una piccola pausa per pubblicità, poi usciamo, presenteremo altre associazioni del territorio, ma soprattutto ci avvicineremo sempre più alla nuova Agorà del Friuli. A tra poco. Di nuovo in diretta da Rivignano Teor, ci accompagnano le campane, siamo usciti dalla sala consigliare per presentarvi le altre associazioni presenti del territorio. Qui con me c'è Lorella Bavaresco dell'UTE, la coordinatrice, questo è, no, sì, giusto, coordinatrice dell'UTE, e assieme a signor Marcello Pistrin, fondatore dell'UTE, sezione Rivignano Teor. Facciamo parte dell'UTE Codroi Pese, ma il signor Marcello Pistrin nel 2000 da solo assieme alla moglie ha dato inizio a questa realtà, importantissima realtà. Adesso da un paio d'anni lo aiutiamo, siamo un gruppo di persone che lo aiutiamo perché il lavoro è davvero tanto. Quest'anno inizieremo il 3 ottobre, inizierà l'anno accademico dal 3 ottobre al 31 marzo 2023. Avremo 68 corsi tra attività culturali, attività manuali, attività linguistiche, attività motorie, c'è un po' di tutto. Che altro dire? Il signor Pistrin ha avuto nel 2019-20 in ben 750 iscritti e in questa realtà veramente è un forte numero. È un numero che non arriveremo a questo, ma insomma ci teniamo ad avere anche noi un bel gruppo di persone, ma sappiamo che tante persone hanno voglia di uscire dopo questi anni, di ritornare nella società, di stare insieme, ed è per questo che noi lavoriamo per radunare e far stare insieme di nuovo le persone. Oltre all'arricchimento culturale c'è anche l'arricchimento umanistico interiore. Oggi è una giornata di festa anche per tutte le associazioni del territorio, questa nuova Agorà del Friuli. Avete visto il primo lotto? Che cosa vi sembra? Che cos'è per voi della comunità che vivete qui a Rivignano? È una giornata importante? Assolutamente sì, diciamo che questa piazza, questo mercato è sempre stato un mercato storico del bestiame e le amministrazioni l'hanno sempre voluto tenere così diciamo libero da caseggiati, per fare sempre questa festa, le feste più che altro, e adesso hanno voluto allargare
hanno voluto allargare perché c'era questa occasione e senz'altro servirà per fare tutti i festeggiamenti che ci sono e nonché per avere un grandissimo parcheggio che assolutamente, a mio avviso, è una cosa molto necessaria in tutti i paesi. Questo per quanto riguarda la piazza. Università della terza età, 23esimo anno di attività, lo vedo nel volantino, insomma come procede adesso? Anche agli anni del Covid credo che vi abbiano messo in difficoltà. Sì, ci hanno messo veramente in difficoltà, però lo scorso anno abbiamo avuto lentamente la ripresa e diciamo che abbiamo lavorato tanto, però abbiamo avuto l'adesione con tutte le norme, con tutte le attenzioni, abbiamo avuto insomma un bel numero di persone. Quest'anno inizieremo il 16 settembre, faremo la presentazione qui in sala consigliare e poi dalla settimana successiva, dal 19, inizierà il 19 tutta la settimana, faremo le iscrizioni sempre qui in sala consigliare, quindi invito le persone interessate veramente a venire, starete bene, starete in compagnia, l'ambiente è allegro e abbiamo degli ottimi insegnanti, veramente loro vengono volontari gratuitamente e quindi ringrazio sempre tantissimo gli insegnanti, per cui insomma vi aspettiamo. Complimenti per ciò che fate, godetevi la nuova piazza. Grazie mille, grazie. Mi sposto dalle associazioni sportive, rivedo dopo tanti anni Mandi, Claudio, ci facciamo in diretta, bravo, Claudio Paroni. Insomma, come sta andando con Rivignano Calcio? Diciamo, dopo un periodo un po' così per via del Covid, come tutti sappiamo, abbiamo messo di nuovo la squadra in un percorso giusto. Ecco, abbiamo tanti ragazzi, allegria, puntiamo più di tutto a questo risultato qua e si vorrebbe costruire nel tempo una squadra tutta di Rivignano, se è possibile. Ci sono vicino, spero di arrivarci. E questa nuova piazza come la vive anche l'associazione sportiva? Ma sarà l'occasione per mettersi d'accordo con le altre associazioni sportive, Teor, tutti questi qua, per fare la festa di nuovo dello sport il prossimo anno qua. Potrebbe essere un'occasione. Adesso presentiamo gli altri gruppi. Gruppo di Rivignano Teor, sezione di Udine, lei è? Paron Stefano, sono il capogruppo degli alpini di Rivignano Teor. Ah, ecco. Anche per voi è una festa oggi con la nuova Agorà? Sì, ormai noi siamo abituati a fare festa qua con il comune, ci dà sempre qualcosa da fare. Comunque siamo sempre lieti di farlo e quindi come sempre abbiamo detto di sì. Quindi insomma è una bella occasione questa per ritrovarvi in previsione anche della Donata, immagino. Sì, del prossimo anno a Udine, quindi adesso ci stiamo anche noi organizzando su come fare, cosa fare e vedremo come andrà. Speriamo sempre bene comunque. Assolutamente, anche quella è un'occasione di festa, ma anche di lustro per il territorio, sì, no? Perché porta tantissima gente, quindi ormai tanta gente ha fatto il militare qua in Friuli e viene anche volentieri a fare un giro, a rivedere le vecchie caserme, quello che è rimasto anche di quelle. Grazie, io adesso devo far presentare a loro perché nessuno mi ha presentato gli ospiti qui, Lei è? Lunardelli del Teor Calcio. Ah, del Teor Calcio, chiedo scusa, ma qui nessuno mi ha presentato, non aveva nessuna scritta. Allora, abbiamo parlato con Claudio, però che insomma conosco da tanti anni per questo. Ecco, ha chiesto lui, o comunque ha detto il prossimo anno potrebbe essere l'occasione per fare la festa dello sport in questa nuova Agorà, che cosa ne pensa? Sì, Madonna, sono contentissimo, anzi sarà un'occasione per far festa e qui non manca sicuramente nel nostro comune di trovarci e fare questa festa più che contenti. Più che contenti anche dal punto di vista calcistico, come sta andando? Io bene, siamo saliti in promozione dopo la vittoria dell'anno scorso, adesso abbiamo fatto la Coppa, abbiamo fatto tutti e tre risultati, uno ha vinto, una ha perso, una pareggiata, comunque insomma per noi è una nuova stagione, una nuova categoria, ci troveremo pronti. Ecco. Quindi insomma si ritorna in campo, ma come andate d'accordo qui tra associazioni, Rivignano, Teor, anche se il comune è fuso, le associazioni però riescono a creare sinergie? Si convive naturalmente, ognuno nel suo piccolo, ma comunque si va avanti, certo. Benissimo, adesso invece di lei dovrei avere il nome, Moreno Meret e Odorino Damiano del Real Stella. Lei è Odorino. Meret l'abbiamo perso, giro. Piazza, la nuova Esatto.
Niente, io sono il presidente Odorico Damiano, presidente degli amatori Reasel, ha detto boie da tutti e via. E niente, siamo qua con la scusa di fare un chioschetto, una festina. Del chiosco, Stiamo facendo le prove dei santi, stiamo vedendo un po' come va e tutto quello. Dai, piccola inaugurazione così. Con la nuova Agorà anche voi pensate a questa nuova festa dello sport in questa nuova location? Sì, visto che mi hanno detto ci sono in giro delle piccole porte da calcio da qualche parte, di calcetto, non si sa mai. Avendo noi la squadra di calcio a 5 e di calcio a 11, vediamo un po' cosa combiniamo, magari se c'è da fare durante l'estate qualche torneo, robe. Adesso con Moreno Merè, che sarebbe il motore dello Stella, diciamo così, stiamo collaborando insieme nel chiosco, loro si occupano un po' di raduni d'auto e moto d'epoca, rally e non solo, no? Per quello. E adesso vediamo se organizziamo, sembra che a ottobre forse si combini qualcosetta. Qua. No. Dal punto di vista calcistico come va? Allora, diciamo che negli ultimi 2 anni con la pandemia non abbiamo fatto niente, stiamo riprendendo quest'anno, dopo aver fatto la promozione in eccellenza, salvati in eccellenza grazie al Covid, diciamola così. Adesso riprendiamo, ma riprendiamo dalla terza perché leggi della Lega hanno deciso così, però la squadra c'è, tutti giovani, tutti nuovi. L'unica cosa brutta è che questi 2 anni hanno rovinato tutto perché da 20 squadre, diciamo 10 squadre della zona, siamo rimasti in 3. Quindi nel giro di 15 km rimasti in 3 è un po' bruttino la cosa, quello sì. È stato davvero... Se dovesse tornare abbiamo finito... Speriamo di no, non guardiamo in positivo e guardiamo... Non possiamo far vedere. Dai, andiamo verso l'Agorà invece, adesso mandiamo una clip proprio dedicata a questa giornata, pubblicità diretta e poi cerchiamo di spostarci per far vedere in diretta questa nuova Agorà del Friuli a tra poco. Qua di nuovo assieme in diretta da Rivignano Teor, il sole addosso, ma per farvi vedere quello che è quella che è la nuova Agorà del Friuli, o perlomeno una parte, dove c'è ci sono i vari stand, i vari chioschi, e poi alle spalle del mio Gian Domenico Ricci c'è anche quello che è il palco di Roberto Vecchioni, l'Infinito Tour, questa sera alle 21, c'è già gente che cerca di accaparrarsi un posto. Massimo Tonizzo è l'assessore che insomma sta gestendo anche un po' l'organizzazione di questa festa. Beh sì, diciamo che per Rivignano è un evento abbastanza importante. Conosciamo tutti la Fiera dei Santi, che insomma quello è un evento indiscusso che facciamo a novembre, però insomma questo è un po' un fuori programma, quindi abbiamo deciso un po' di fare una festa per i rivignanesi, ma non solo ovviamente, invitando appunto Roberto Vecchioni per questo evento che è l'inaugurazione di questa piazza. Una piazza, come sicuramente ha detto il sindaco prima, che nasce diciamo da un vecchio relitto industriale che era il consorzio agrario, e qui andremo a sviluppare quello che sarà il futuro del nostro territorio, perché verrà costruita una centrale, addirittura pensate avrà la capacità di ricavare idrogeno, quindi stiamo veramente studiando una tecnologia molto avanzata, e è un progetto pilota quello che stiamo portando avanti, e quindi è una piazza che, come ha detto Mario anche prima nell'inaugurazione, è uno spazio per i giovani, uno spazio per le generazioni future, per le amministrazioni future. Qui ci sono 20.000 metri pronti per essere
studiati e diciamo creati nuovi spazi per l'aggregazione. Avere uno spazio così grande in mezzo al paese non è in tutti i comuni questa fortuna, è stata un'occasione trovare uno spazio così. Calcolate che fino a pochi mesi fa era quasi una discarica a cielo aperto qui in centro al paese, quindi i cittadini ci chiedevano fortemente una sistemazione di quest'area. C'è stata l'occasione e abbiamo cercato di sfruttarla, quindi non potevamo non festeggiare in questo modo, quindi come si fa insomma nei grandi eventi, e quindi per un comune piccolo come il nostro oggi insomma abbiamo voluto dare il massimo, quindi c'è una dispendio di energie non indifferente, insomma sono tante ore che siamo qui in piazza a organizzare tutto, però insomma speriamo che questa sera queste sedie che vedete vengano completamente riempite, insomma lo spettacolo è per i rivignanesi ma in realtà per il Friuli, perché insomma è inutile fare campanilismi, insomma Rivignano è Rivignano, ma il Friuli Venezia Giulia è unico e quindi la gente è giusta che si muova, che si sposti e che goda di queste belle realtà. Ecco, ricordiamo Roberto Vecchioni questa sera qui alle 21, doveva raggiungerci, però insomma è rimasto in albergo per prepararsi, no? Anche alla serata, però anche abbiamo visto alcune dichiarazioni di quanto sia legato al Friuli e sia felice di essere qui a Rivignano. Sì, siamo rimasti un po' stupiti in realtà, abbiamo visto il Messaggero Veneto gli ha dedicato un'intervista in questi giorni e leggendo l'articolo siamo rimasti piacevolmente stupiti che insomma è legato a questa terra, un po' diciamo che nel nostro paese il Friuli Venezia Giulia lì incastonato nel nord-est d'Italia è un po' abbandonato, poi tutti dicono Friuli, no? Nessuno è capace neanche di pronunciarlo bene, quindi veramente siamo gli ultimi degli ultimi, quindi che un artista di questo spessore spenda delle parole così belle per Rivignano, attenzione, di concerti ne ha fatti tantissimi, quindi non aveva nessun motivo di parlare bene, lui ha parlato bene della terra in realtà, no? Quindi legato ai friulani, conosce quella che è stata la nostra storia, il 76, insomma Friuli da ricostruzione, quindi le parole che ha speso veramente ci hanno emozionate, quindi noi lo aspettiamo veramente con grande fermento questa sera qui su queste sedie, insomma vogliamo che sicuramente parlerà perché è uno che comunque oltre a cantare sa anche trattenere il pubblico, quindi ascolteremo le sue parole con devozione. Senti, ricordiamo che tante associazioni hanno aderito a questa giornata, infatti ci sono diversi chioschi anche delle associazioni sportive. Allora, bellissima questa domanda Alexi, sai perché? Perché adesso mi hanno fermato 2 o 3 cittadini e mi hanno detto ma scusa, ma questa è una sagra o un'inaugurazione o un concerto? Allora, a Rivignano siamo fatti così purtroppo, cioè noi quando gli diamo là le associazioni arrivano in comune e dicono ma noi avremo questa idea, vogliamo fare questo, vogliamo fare quello e quindi lo spazio c'è e quindi oggi è veramente la festa per tutti, quindi abbiamo dato spazio alle associazioni del nostro territorio che vengono qua ad accogliere chi verrà ad ascoltare il concerto, i rivignanesi, e quindi approfittiamo per fare festa. Guarda, già le immagini fanno vedere lo spazio è grande, però si sta assiepando la gente vicino ai chioschi, stanno ascoltando della musica, c'è un DJ set che andrà avanti fino alle 3 di mattina, domani lunedì dopo tante ferie la gente andrà a lavorare, quindi dico ai datori di lavoro che se domani qualche dipendente arriverà con le occhiaie, pazienza, ma a Rivignano c'era festa. Parola di Massimo Toniso, non del sindaco che adesso raggiungo, e che sicuramente sarà soddisfatto di questa giornata che poi non è ancora finita perché appunto arriverà Vecchioni questa sera. Certo, nonostante tutto lunedì mattina si deve sempre essere puntuali, qualsiasi cosa sia successa la domenica sera, sta succedendo qualcosa qua di domenica a Rivignano, lo vedete, la piazza si sta riempiendo, mancano meno di 3 ore all'inizio del concerto di Roberto Vecchioni, quindi chi ci segue è ancora in tempo per raggiungere Rivignano e venire a vedere questo concerto che sarà gratuito. I primi che arrivano potranno sedersi in queste 1000 sedie che abbiamo preparato in quest'angolo della piazza e poi ci sarà spazio per chi resterà in piedi quanto se ne vuole. E quindi sì, la festa oggi pare stia andando bene. C'è tanto entusiasmo anche nel corso delle interviste, tutte le associazioni sono felici di questa inaugurazione, di questa nuova Agorà e già pensano alla festa dello sport da realizzare proprio qui. Lei lo sapeva, Sindaco? Non la sapevo ancora, le idee in effetti nascono così all'improvviso, delle volte sono buone, altre volte lo sono meno, vanno poi lasciate decantare, discusse, perché no, la festa dello sport in questa nuova Agorà potrebbe essere un'idea anche buona.
Ecco, poi vedremo insomma se verrà sviluppata o meno, ma l'importante è che ci sia entusiasmo e anche i cittadini siano felici di questa novità. Certo, l'entusiasmo c'è, questo non è un punto di arrivo, è un punto di partenza, è il primo lotto di questo sistema di piazze, del lavoro ce ne sarà ancora in futuro, i soldi ci sono già, la Regione ci ha creduto e ci ha già finanziato, ci sarà ancora da lavorare, ma quando c'è entusiasmo, calma per non prendere delle decisioni affrettate, quando c'è tempo, insomma ci sono tutti gli ingredienti per una ricetta che possa funzionare. Quindi questo, ricordiamo, è il primo lotto, poi verrà esteso, ci sono altri 2 lotti? Sì, il secondo è il recupero dei 2 capannoni dell'ex consorzio agrario, uno il più antico, quello con le forme più geometriche, è dei primi del Novecento, il secondo invece è un po' più recente, di metà del secolo scorso, entrambi verranno recuperati, il più recente, il più grande, diventerà una piazza coperta, lo apriremo, lasceremo solo le colonne e il tetto, sarà una grandissima piazza coperta, l'altro diverrà un'agorà dell'energia pulita, ci stiamo lavorando col Politecnico di Udine, è l'università all'avanguardia in Europa nella ricerca sulle fonti rinnovabili, quindi insomma di lavoro per il futuro ce n'è. E quanto tempo impiegherà, secondo lei, si impiegherà per la realizzazione completa del progetto? È già finanziato, lo stiamo progettando, i lavori inizieranno all'inizio della prossima estate e dureranno circa un anno. E quindi, come il cronoprogramma è stato rispettato in questa occasione, il primo lotto doveva finire a fine settembre, lo inauguriamo con un mese d'anticipo, immagino che anche per il secondo la storia si possa ripetere. E noi ve lo auguriamo, complimenti per questo progetto, per questa serata, venite a Rivignano Teor perché questa sera c'è Vecchioni qui proprio nella nuova Agorà. Io ringrazio Mauro Anzili, il sindaco di Rivignano Teor, tutti gli assessori, tutti quelli che hanno partecipato alla trasmissione, Gian Domenico Ricci, Fabio Di Bernardo a Tavagnacco, grazie a voi per l'attenzione, vi auguriamo una buona serata con Telefriuli ma anche qui con Vecchioni a Rivignano Teor. Grazie per l'attenzione e buona serata. Grazie. Grazie. You make me feel, that's just the way you make me feel.